Sapevi che i Romani, una delle civiltà più potenti dell'antichità, avevano un'ossessione per conquistare Babilonia, ma perché? Non era solo per l'espansione del loro impero, ma per qualcosa di molto più profondo, qualcosa legato all'eredità, lasciata da uno dei più grandi conquistatori di tutti i tempi, Alessandro Magno. In questo video scopriremo cosa è realmente successo quando Roma, nel suo desiderio di lasciare il segno, si è trovata di fronte alla storica Babilonia. È stata una conquista facile o qualcosa di molto più complicato? Unisitiamo per capire come i Romani, affrontando numerose sfide, siano riusciti, temporaneamente, a controllare una delle città più iconiche della storia, e ancora di più, perché se ne sono andati così in fretta. Prima che i Romani arrivassero a Babilonia, questa città aveva già assistito a numerosi cambi di potere. Nel 539 a.C., l'impero neo-babilonese, che era stato una delle maggiori potenze della regione, cadde senza grande resistenza di fronte all'impero persiano sotto Ciro il Grande. Fu Ciro a sconfiggere l'ultimo re babilonese, Belsassar, e a prendere il controllo della città. Questo evento segnò la fine di un'era per Babilonia, ma non la sua caduta definitiva. Con la vittoria di Ciro, Babilonia divenne parte dell'impero persiano e sebbene continuasse ad essere una città importante, il controllo persiano sulla regione era più una questione amministrativa che una relazione di orgoglio o potere. Decenni dopo, un uomo avrebbe cambiato di nuovo il destino di Babilonia. Nel 381 a.C., il grande conquistatore greco Alessandro Magno sconfisse l'impero persiano nella battaglia di Gaugamela, aprendo le porte di Babilonia al suo impero. Nonostante l'entità della vittoria, l'ambizione di Alessandro non si concentrava su Babilonia, ma sull'espansione verso ovest, verso la Grecia e l'Egitto. Tuttavia, Babilonia venne integrata come un elemento chiave nel suo impero, e durante il suo breve regno, Alessandro progettò di trasformarla nella capitale del suo vasto impero orientale. Ma dopo la sua morte prematura nel 383 a.C., i sogni di grandezza per la città furono abbandonati. Dopo la morte di Alessandro, Babilonia non fu altro che un frammento di un impero frammentato. I successori di Alessandro, noti come i Diadochi, si contesero il controllo dei suoi territori. Babilonia divenne parte dell'impero Seleucide sotto il controllo di Seleucoperme, uno dei generali di Alessandro. Durante il dominio Seleucide, Babilonia subì un lento declino, perdendo la sua rilevanza politica e culturale a favore di altre città più a nord, come Antiochia, che divenne la nuova capitale dell'impero. Con l'ascesa dell'impero parto, Babilonia cade nell'oblio, diventando una città come tante altre nella vasta rete di territori controllati dai Parti. Con l'espansione dell'impero romano, cresceva anche la sua ambizione. All'inizio del secondo secolo, Roma si trovava al culmine della sua espansione, estendendo il suo potere in ogni angolo conosciuto del mondo. E in questa ricerca per assicurarsi il dominio su territori vitali, l'imperatore Traiano si distinse come uno dei più audaci. Conosciuto per il suo desiderio insaziabile di espansione, Traiano si proponeva non solo di consolidare i confini romani, ma di espanderli ancora di più, in particolare verso est, dove l'impero parto rimaneva il principale rivale di Roma. La Mesopotamia, in particolare, diventava una regione di grande interesse strategico per Roma. Non si trattava solo di controllare le rotte commerciali che attraversavano la zona, ma anche di assicurarsi una forte presenza contro l'impero parto, che controllava gran parte della regione. La Mesopotamia era la frontiera viva tra due mondi, quello romano e quello parto. Chi dominava questa regione dominava anche le rotte che univano Oriente e Occidente, vitali per il commercio e la sicurezza. Nel Traiano, desideroso di espandere l'impero romano, decise di invadere la Mesopotamia. La sua strategia non era solo militare, ma anche politica.
Sapeva che per mantenere il controllo sui territori appena conquistati avrebbe avuto bisogno di una presenza militare costante. Così avanzò con il suo esercito, stabilendo guarnigioni lungo le terre appena conquistate per consolidare il suo dominio. Le città chiave della regione, come Nisibis e Batna, caddero rapidamente sotto il suo potere, e Traiano riuscì a conquistare un ampio tratto di territorio tra i fiumi Tigri ed Eufrate. Questo avanzamento significò che Roma, per la prima volta nella sua storia, avrebbe avuto una presenza ufficiale in Mesopotamia, e non solo. Nel furono emesse le prime monete romane per celebrare la vittoria, annunziando che sia l'Armenia che la Mesopotamia erano ufficialmente sotto controllo romano. Questa vittoria divenne un simbolo del potere di Roma, che ora poteva vantare con orgoglio il suo nuovo confine a est. Traiano, dopo aver assicurato il controllo di diverse città chiave in Mesopotamia, fissò il suo sguardo su Babilonia. Sebbene la città non fosse più la potente metropoli di un tempo, il suo simbolismo storico rimaneva immenso. Per Traiano, conquistare Babilonia non significava solo espandere i confini di Roma, significava connettersi con la grandezza di Alessandro Magno e con l'eredità dell'impero macedone. Babilonia, con il suo leggendario passato, era il palcoscenico perfetto affinché Roma dimostrasse che il suo potere rivalecchiava con quello dei più antichi imperi. L'avanzata verso Babilonia iniziò quando Traiano attraversò il fiume Eufrate in direzione nord verso la regione di Abene. Mentre avanzava, le sue truppe conquistarono diverse città importanti lungo il percorso. Tuttavia, la città di Babilonia, che un tempo era stata simbolo di civiltà e opulenza, non offriva una grande resistenza. Il suo decadimento politico e la mancanza di coesione interna avevano indebolito la sua capacità di difendersi. In effetti, alcuni resoconti storici suggeriscono che la presa di Babilonia fu sorprendentemente facile. I Romani, nella loro marcia implacabile, occuparono la città senza incontrare resistenza significativa. Babilonia, che era stata il cuore di uno degli imperi più potenti dell'antichità, cadde ora sotto il controllo di Roma senza offrire la resistenza attesa. Ma per Traiano questa non fu solo una vittoria militare. Fu una vittoria simbolica. Conquistando Babilonia, Roma non si impossessava solo di una città, reclamava il suo legato. In effetti, Traiano non si accontentò solo di conquistare la città. Approfittò del suo soggiorno lì per compiere un gesto che avrebbe ulteriormente rafforzato il legame tra Roma e Alessandro Magno. In un atto simbolico, Traiano organizzò un sacrificio nel luogo in cui Alessandro era morto a Babilonia. Con questa azione, Traiano voleva sottolineare la sua posizione come successore legittimo della grandezza di Alessandro, mostrando che Roma poteva eguagliare e persino superare l'eredità del conquistatore macedone. Nonostante la rapida vittoria e l'occupazione di Babilonia, il controllo romano sulla città e sulla regione non fu duraturo. I Romani trovarono molto più difficile di quanto si aspettassero amministrare la città e le vaste terre circostanti. Uno dei principali problemi era la scarsità di risorse. Sebbene l'impero romano fosse vasto e potente, le terre della Mesopotamia non erano facili da governare e l'usura militare causata da una campagna così estesa iniziò a farsi sentire. I Romani dovettero affrontare difficoltà per mantenere una presenza stabile in una regione così distante e politicamente eclettica. Inoltre, la resistenza locale fu un fattore cruciale. La popolazione di Babilonia e delle regioni vicine non accettò facilmente il dominio romano. Le forze locali, insieme alle difficoltà logistiche di mantenere un'occupazione in una zona così lontana, iniziarono a minare il controllo romano. Man mano che le tensioni aumentavano, Roma si trovò intrappolata in un conflitto complicato che sembrava non avere una soluzione rapida o facile. Nel giorno 17 d.C., un evento drammatico cambiò il corso delle cose. Traiano,
che era stato il principale artefice dell'espansione romana verso est, era gravemente malato, con la sua salute che peggiorava. Fu costretto a rivedere la sua ambiziosa campagna nella regione. Nello stesso anno, già debilitato e vicino alla morte, Traiano accettò una pace con i Parti, il che significava il ritiro delle truppe romane dalla Mesopotamia. Il ritiro non fu solo una questione di strategia militare, ma una conseguenza diretta della difficile situazione in cui si trovava Roma. Quando Traiano morì, il suo successore, l'imperatore Adriano, prese una decisione cruciale. Decise di abbandonare le conquiste più recenti di Traiano, in particolare in Mesopotamia, per concentrarsi sulla difesa delle frontiere più vicine a Roma. Questo segnò la fine del controllo romano su Babilonia. Il sogno di Roma in Mesopotamia svanì rapidamente e la città, che era stata conquistata così facilmente, perse la sua importanza nel grande schema dell'impero. Il ritiro dei Romani dalla Mesopotamia, sebbene fosse una decisione logica alla luce delle circostanze, ebbe profonde ripercussioni sia per Roma che per la regione. Per Roma, questo ritiro rappresentò un'umiliazione. Da un lato, mostrava che l'impero romano, nonostante il suo potere militare e la sua vastità, non riusciva a mantenere il controllo su territori così lontani e difficili da governare. A livello interno, il ritiro fu visto come un segno di debolezza, un riconoscimento che i confini dell'impero non potevano più espandersi allo stesso modo. Il ritiro ebbe anche un impatto politico significativo. Per i Romani, abbandonare la Mesopotamia non significava solo perdere una posizione strategica chiave, ma anche un colpo al prestigio di Roma. La città di Babilonia, che un tempo era stata il centro di una delle civiltà più potenti del mondo antico, passava da essere un punto chiave nelle ambizioni di Roma a una semplice città ai confini dell'impero. Per i Parti, il ritiro romano fu un sollievo, ma anche una vittoria momentanea. Sebbene il loro impero fosse già in declino, il ripristino del controllo partico su Babilonia e la Mesopotamia permise loro di recuperare un po' di potere e rilevanza nella regione. Tuttavia questa vittoria non sarebbe durata a lungo. In poche decadi anche l'impero partico avrebbe affrontato gravi sfide interne, che avrebbero portato alla sua sostituzione con l'impero sassanide. Così, il ritiro romano dalla Mesopotamia segnò la fine di un capitolo nella storia della regione, ma anche l'inizio di un nuovo ciclo di lotte per il controllo. Roma, sebbene sconfitta a est, sarebbe rimasta una potenza dominante in altre parti del mondo. Tuttavia, il sogno di Roma di stabilire una presenza duratura in Mesopotamia sarebbe caduto nell'oblio. La breve conquista romana di Babilonia è un chiaro esempio di come l'ambizione imperiale e la storia si intrecciano in momenti decisivi. Sebbene Roma abbia tentato e riuscito a conquistare la città, le difficoltà logistiche, la resistenza locale e i problemi interni alla fine portarono al ritiro, mostrando i limiti anche di un impero così vasto come quello romano. Babilonia, che un tempo era stata il centro di una delle civiltà più potenti del mondo antico, passò da simbolo di grandezza a semplice pezzo nella grande macchina degli imperi. Ma cosa ci insegna questa storia? Ci ricorda che la storia non è solo una successione di vittorie militari, è anche segnata dall'ambizione, dai sogni e soprattutto dalla capacità di un impero di adattarsi e riconoscere i propri limiti. Il ritiro romano dalla Mesopotamia non fu solo una sconfitta sul campo di battaglia, ma un riconoscimento che per quanto grande fosse Roma, c'erano confini che non potevano essere attraversati. Ora ti chiedo, cosa sarebbe successo se Roma fosse riuscita a mantenere il suo dominio su Babilonia? Come sarebbe cambiata la storia della regione? Lasciaci la tua opinione nei commenti. E se ti è piaciuto questo viaggio attraverso la storia romana, non dimenticare di mettere un like e iscriverti per più contenuti sulle grandi civiltà del passato. Ti lascio anche qui un suggerimento per un video
dove esploriamo ulteriormente le ambizioni imperiali nel mondo antico. Ci vediamo nel prossimo video.